Procedure followed routinely to call in the Air Force when radio contact with a commercial passenger jet is lost, or the plane departs from its flight path, or anything along those lines occurs. 9:54, 16 minutes later, the F-16 reaches the Learjet at 46,000 feet and conducts a visual inspection. Total elapsed time, 21 minutes. So what does this prove? Well, it proves that standing routines exist for dealing with all such emergencies, for instance, loss of radio contact. All personnel in the air and on the ground are trained to follow the routines, which have been fine-tuned over decades, as the Learjet incident illustrates. For large scheduled aircraft, tracked throughout on radar, to depart extravagantly from their flight paths would trigger numerous calls to the military, especially after two have hit the World Trade Center and now one is speeding toward Washington, D.C. It flies over the White House, turns sharply, and heads toward the Pentagon. Everyone, and I mean everyone, now knows these planes are very bad news. It's been reported on all TV networks for more than half an hour that this is a terrorist attack. Now, Andrews Air Force Base is a huge installation. It's home to Air Force One, the President's plane. It's home base for 2 combat-ready squadrons of jet interceptors, mandated to ensure the safety of the U.S. Capitol. Andrews is only 12 miles from the White House. On September 11th, the squadrons there are the 121st Fighter Squadron of the 113th Fighter Wing, equipped with F-16s, and the 321st Marine Fighter Attack Squadron of the 49th Marine Air Group Detachment A, equipped with FA-18s. This information was on the website of the base on September 11th. On September 12th, Andrews chose to update its website. I find it odd that after the update, there's no mention of the F-16 and F-18 fighters. The base becomes, according to the website, home to a transport squadron only. Yet at 6:30 the evening of September 11th, NBC Nightly News, along with many outlets, reported it was after the attack on the Pentagon that the Air Force then decided to scramble F-16s out of the D.C. National Guard Andrews Air Force Base to fly a protective cover over Washington, D.C. Throughout the northeastern United States are many air bases. But that morning, no interceptors respond in a timely fashion to the highest alert situation. This includes the Andrews squadrons, which have the longest lead time and are 12 miles from the White House. Whatever the explanation for the huge failure, there have been no reports to my knowledge of reprimands. This further weakens the incompetence theory. Incompetence usually earns reprimands. This causes me to ask, and other media need to ask, if there were stand-down orders. Non esiste nessuna immagine che mostri il volo numero 77 dell'American Airlines mentre si schianta sul Pentagono. È il luogo dotato del maggior numero di telecamere al mondo, ma tutto quello che è stato mostrato al pubblico sono pochi fotogrammi sgranati che mostrano le fiamme di un'esplosione. Poter vedere altre immagini sarebbe davvero d'aiuto, perché allo stato attuale risulta davvero difficile accettare l'idea che un Boeing 757 sia riuscito a colpire il centro nevralgico della difesa statunitense. Domanda numero 5. Cosa ha colpito il Pentagono? Un Boeing 757 a pieno carico pesa quasi 100 tonnellate. È lungo 46 metri, largo quasi 40 ed è alto da terra oltre 13 metri. Ma allora, dove è finito? Non certo in questo buco di 3 metri. Al piano terra le colonne portanti sono rimaste in piedi. Le macerie sono quasi tutte riversate all'esterno. Molte delle finestre hanno addirittura i vetri ancora intatti. Questa fotografia è stata scattata da un tenente dei Marines, Jason Ingersoll, pochi minuti dopo l'impatto dell'aereo.
e mezz'ora prima che la facciata crollasse, nell'immagine che tutti ricordiamo. L'aereo, quindi, non è finito sotto le macerie, come molti hanno creduto di fronte a questa immagine che ha fatto il giro del mondo. Ma allora, dov'è finito? Poco dopo l'impatto, il prato appare intonso. Non si vede il minimo segno di una strisciata, né tantomeno quello di una buca. E non c'è in giro un solo rottame di una certa consistenza che possa essersi staccato dall'aereo al momento dell'impatto. Non un'ala, un motore, un sedile, un pezzo di fusoliera, una valigia, un timone di coda. Niente, assolutamente niente di quello che siamo abituati a vedere normalmente quando cade un aereo di quelle dimensioni. From my close-up inspection, there's no evidence of a plane having crashed anywhere near the Pentagon. The only site is the actual site of the building that's crashed in, and as I said, the only pieces left that you can see are small enough that you could pick up in your hand. There are no large tail sections, wing sections, fuselage, nothing like that anywhere around. Intorno al Pentagono sono disseminate centinaia di telecamere di sicurezza che coprono ogni minimo angolo della zona, di giorno e di notte. È semplicemente il posto più protetto del mondo. Ci sono inoltre le telecamere del vicino svincolo autostradale, che inquadrano ininterrottamente lo spazio aereo antistante il Pentagono stesso. Qualunque cosa lo abbia colpito, deve per forza essere passata di qua. Anche il vicino Hotel Sheraton ha alcune delle sue telecamere puntate proprio in direzione dell'edificio colpito. Ma i nastri di tutte queste telecamere sono stati immediatamente confiscati dall'FBI e nessuno ha mai potuto vederli. Perché per le Torri Gemelle ci viene mostrato fino alla nausea l'impatto del secondo aereo, mentre per il Pentagono ci viene mostrato l'unico filmato in cui l'aereo non si vede affatto? C'è chi dice che le pareti del Pentagono erano durissime, talmente dure che l'aereo si sarebbe disintegrato contro la facciata. Ma anche quando gli aerei sbattono contro una montagna, che è molto più dura di qualunque edificio al mondo, i resti si vedono e come. I motori, poi, sono 2 proiettili di acciaio di 4 tonnellate l'uno, talmente compatti che non si disintegrano nemmeno cadendo da 10.000 metri di altezza. La versione ufficiale, illustrata da questo filmato, vuole invece che l'aereo sia scomparso per intero all'interno dell'edificio. Si dimentica però completamente dei motori, che di colpo svaniscono nel nulla, mentre il Boeing diventa improvvisamente piccolo come un vagone della metropolitana. Ma le dimensioni reali di un 757 sono queste, e questi sono i suoi motori. Non certo questi. Questo è comunque l'unico foro di entrata che si vede sulla facciata del Pentagono. Questo, invece, è il foro praticato da un missile cruise nel 1999 sulla facciata della casa del leader jugoslavo Milosevic. In ogni caso, resta molto difficile credere che l'aereo sia entrato tutto all'interno dell'edificio, quando la maggioranza delle finestre conserva addirittura i vetri intatti e i grossi rulli di cavo elettrico che erano presenti sul prato già prima dell'impatto non sono nemmeno caduti. Se invece l'aereo si è disintegrato contro la facciata, che cosa può aver causato questo foro d'uscita di dimensioni simili a quello di entrata, che sta addirittura all'interno del terzo anello del Pentagono? Fra il foro di entrata e quello di uscita ci sono di mezzo circa un centinaio di colonne di cemento armato. Che cosa può avere la forza di travolgerle tutte restando intatto e conservando fino alla fine la forza sufficiente per fare questo danno? Forse è stato qualcosa che noi non dovevamo vedere? La versione ufficiale di quanto è accaduto in quelle tragiche ore, a fronte di tutto quello che abbiamo visto e sentito, appare del tutto insoddisfacente.
Ma perché tante incongruenze, anche macroscopiche, sono state ignorate o mistificate? David Ray Griffin è uno dei più autorevoli ricercatori sull'11 settembre ed è autore di Omissioni e distorsioni, un saggio nel quale passa ai raggi X il lavoro della commissione sull'11 settembre. Facciamo a lui la sesta domanda. Cosa c'è che non va nel rapporto ufficiale della commissione? The number of omissions is staggering. For example, they begin the book with a discussion of the hijackers, giving the same 19 that have been named from the beginning. They fail to point out that 6 of those hijackers have shown up alive. They also discuss Muhammad Atta, describing him as a fanatic Muslim, obviously so devout he was ready to meet his maker. They omit the fact, as Daniel Hupsicker has revealed, that Atta was very fond of alcohol, pork, and lap dances. They hardly discuss the World Trade Center collapses. They do not discuss the fact that fire has never brought down a high-rise steel frame building. They do not discuss the fact that the collapses had 10 characteristics that are common to controlled demolitions. They do not even mention the collapse of building number 7, and of course, therefore, the comment by Larry Silverstein, the one who had a lease on it, that he and the fire department decided to pull it, that is, have it brought down by explosives. They do not discuss the removal of the steel, which would have covered up any evidence of explosives. With regard to the crash into the Pentagon, they ignore several of the most puzzling questions, assuming the official theory. That is, why would terrorists have struck the West Wing, which was being renovated, so it had very few people, and when all the top brass and Rumsfeld were in the East Wing? They do not discuss the fact that photos taken by the Associated Press and even by a Marine show that up till 30 minutes after the building was allegedly hit by a 757 going 400 some miles an hour, the facade had not collapsed. They don't discuss the fact that these photos show that the hole that was created was very tiny, that no Boeing could have gone inside of it. They don't mention that photos show there was no Boeing outside the Pentagon. They don't mention that the Pentagon's anti-missile system should have brought down any commercial airline coming near the Pentagon. With regard to Bush's behavior that day, they do not force the question as to why the Secret Service did not whisk him away when there should have been fear that he would be one of the terrorist targets. They do not discuss the most specific of the advanced warnings. They did not ask Ashcroft what was the warning he got so that he would no longer fly commercial airplanes. They do not mention David Schipper's report that prior to 9/11 he tried to inform Ashcroft that several members of the FBI were telling him that they knew that attacks were scheduled for that time in Lower Manhattan.